Ci siamo. Partiti per il premio d'estate 2012. E' proprio San Bernardi più veloce che si porta subito in vantaggio ma a largo immediatamente avanza Silent Killer che va ad incalzarlo e va anche a superarlo. Al terzo posto si porta gradualmente Genarmoli con a largo Rivertime e poi ancora Proul Citizen a ridosso. Vole e va per via interna e a largo si migliora a Glorious Eagle e poi siamo di Fano. Piuttosto sostenuta la prima frazione con Silent Killer che adesso prova a gestire. Al secondo in giubba blu e rossa è avanzato Rivertime. Al terzo posto col cap arancio San Bernardi in viole e bianco. Segue invece Genarmoli che ha preso la scelta dei migliori all'interno con le maniche blu scure Glorious Eagle e poi ancora Proul Citizen. Vole e va in giubba verde all'esterno siamo di Fano in bianco azzurro col cap arancio funda a ultima posizione per la giubba bianco verde di Precious Fire. Cavalli che hanno passato l'intersezione con Rivertime che è il primo che ci prova ma a largo c'è Genarmoli che prova ad andare su Silent Killer. All'interno c'è lo spazio per San Bernardi fuori richiesto pesantemente Glorious Eagle poi siamo di Fano e Vole e va che prova ad ingambarsi. E ancora Silent Killer in vantaggio ai 400 su San Bernardi c'è Genarmoli che sembra in fase calante di fuori a tutti siamo di Fano che sta intervenendo insieme a Vole e va. Insiste all'attacco San Bernardi su Silent Killer che all'ultimo Farlong è ancora lì con la sua lunghezza e margine di vantaggio su San Bernardi. Poi siamo di Fano ritorna anche Fundao nell'ultimo tratto e ancora in vantaggio Silent Killer che non ne sbaglia una per il secondo posto vicinissimi Fundao e San Bernardi. Silent Killer absolutely impressive per la sua concretezza Fabio Branche in cost to cost per la FV Colori e il signor Stefano Botti al treni. Silent Killer in vantaggio